con Cesare Gerolimetto, fotografo paesaggista italiano molto conosciuto. Allora, qual è l'importanza della fotografia anche alla luce del riconoscimento UNESCO per la valorizzazione del territorio? Sicuramente la fotografia ha una parte molto preponderante in questo paesaggio che adesso ha vinto questo prestigiosissimo premio, ma più importante della fotografia secondo me è l'attenzione al territorio, perché la fotografia poi alla fine registra anche quello che non va bene. Quindi mi raccomando, facciamo belle fotografie, ma teniamo anche in perfetto ordine il paesaggio. La fotografia infatti è bidimensionale, ma bisogna inseguire la luce. La luce è la base di tutto, infatti fotografia vuol dire scrivere con la luce, quindi prima di tutto grande passione e poi luci perfette, e allora la fotografia diventa tridimensionale. Lei è molto famoso anche per aver compiuto un giro intorno al mondo a bordo di un camion. Come ci si prepara a un'avventura di questo genere, sia dal punto di vista fisico, dal punto di vista mentale, ma anche che attrezzatura ha portato con lei? Quella è un'avventura che non si può più fare, perché sono 45 anni, sono passati il primo e più lungo giro del mondo compiuto con un camion, ma allora la preparazione fisica non faceva parte del gioco, si partiva, l'importante era avere la testa che fosse convinta di partire per una cosa sconosciuta. Non c'erano i fax, non c'erano i telefoni, non c'era nulla, quindi bisogna avere la testa molto solida, perché poi alla fine il viaggio è durato 2 anni e 7 mesi, e quindi se uno ha le fisime che gli manca la pasta asciutta o l'amorosa o il caffè, addio. Quindi soprattutto, come al solito in tutte le cose, grande passione. E per concludere, un consiglio che vuole dare a tutti i fotografi, tutti i giovani fotografi che vogliono intraprendere questa carriera? È una carriera diventata molto difficile, è un percorso veramente a grandi ostacoli, perché ormai la fotografia, essendo prodotta in miliardi di numeri senza costo, perché il digitale non ha più costi, quindi una concorrenza spietata, fotografie di tutti i tipi, il gusto della fotografia è calato molto come qualità, quindi ci vuole grande passione e una pazienza enorme, e studiare per trovare qualche nicchia ancora che dia soddisfazione.